È arrivato il tempo di tirar fuori quello che il cielo ha messo dentro di te e di farlo crescere oltre misura. È arrivato il tempo in cui la quotidianità si fonde con il sovrannaturale per vivere pienamente i doni che lo Spirito ci ha dato. È finito il tempo delle mezze misure. È arrivato il momento di vivere tutto ciò che Dio ha preparato per te e riversarlo sulla terra. Allenati per risvegliare questa generazione. Allenati e ritrova la passione insieme allo Spirito Santo. Allenati per rendere i miracoli il tuo stile di vita. Allenati perché il sovrannaturale diventi naturale nella tua vita. Allenati per essere pronto e portare il cielo sulla terra. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale. Ha detto loro. Buongiorno Chiesa! Che domenica bellissima! Noi siamo qui contentissimi e noi del Ministero S Kids and Family vogliamo fare una scenetta molto semplice per voi per onorare il nome del nostro Signore. Loro sono molto nervosi, quindi ridete per loro, ok? Che sta tutto a posto. Sarà una benedizione. Anche a me, aiuto con la lingua, Gesù. In principio, lui che è il verbo, esistiva già. Lui era con Dio e lui era Dio. Colui che è il verbo si è fatto carne e ha vissuto in mezzo a noi. Abbiamo visto la sua glória che veniva come l'unigenito del Padre, pieno di grazia, pieno di verità. Ah, sì, l'autore della vita è entrato nella storia della umanità come un fragile bambino nel grembo di una giovane ebrea. Il Messia atteso era venuto per riconciliare il cielo e la terra. Sì, ecco la buona notizia. Il regno di Dio è in mezzo a noi, perché l'agnello di Dio, Gesù, è venuto per togliere il peccato del mondo. S Kids racconta stamattina benedetta la vera storia di Pasqua. La Bibbia racconta che Gesù si recò con i suoi 12 amici più cari, i discepoli, in una città chiamata Gerusalemme per celebrare la Pasqua ebraica. Quando entrò in città, la gente che le voleva bene gli venne incontro, sventolando rami d'ulivo e gridando: Osanna, gloria a Dio, benedetto colui che viene nel nome del Signore. Durante la cena della festa benedisse il pane e il vino e li distribuì ai suoi discepoli dicendo: Prendete, esso è il mio corpo e il mio sangue consegnato per il vostro bene. Fate questo in memoria di me.
Dopo la cena Gesù andò a un giardino chiamato Getsemani e lì pregò da solo e era molto triste. Intanto uno dei 12 discepoli, Giuda Iscariote, elaborò un piano malvagio insieme con loro che odiavano Gesù. Giuda si avvicinò a Gesù e lo baciò, così i soldati lo arrestarono. E così fu condotto dal governatore Ponzio Pilato e viene accusato di fare disordine e di affermare di essere un re, mentre la folla gridava crocifiggilo. Pilato consegnò Gesù ai soldati che gli misero una corona di spine e gli fecero portare una pesante croce fino ad un luogo chiamato Golgota. Egli fu crocifisso in mezzo a due ladri. Dopo la sua morte i suoi amici posero il suo corpo in un sepolcro e chiusero facendo rotolare una grossa pietra. I soldati sorvegliavano il sepolcro. Ma dopo 3 giorni, nella domenica presto, alcune donne si recarono al sepolcro con gli aromi che avevano preparato per il corpo di Gesù. Ma che grande sorpresa che li attendeva! La pesante pietra all'ingresso era stata tolta e la tomba era vuota. Gesù non era più lì, solo rimaneva il tessuto che aveva avvolto il suo corpo. Alleluia! Gesù era risorto e lui vive ancora in noi. Agora é para vocês cantarem. Alleluia, alleluia, ragazzi, che belli, che belli. È questo, oggi veramente un giorno molto molto speciale e questi bimbi hanno parlato su quello, la più importante di oggi, no? La tomba è vuota. Alleluia. Facciamo una pausa, un'altra pausa a questi nostri bimbi che già sono i profeti del Signore Gesù. E come ho detto, oggi è una giornata speciale, sono nervoso, emozionato, perché Dio, stavo pensando prima in tutto questo, questa settimana, è stata una settimana di riflessioni, questo fine settimana, compreso oggi. Ci sono giorni di pensare, no? In tutto quello che Gesù ha fatto. Ci sono giorni dove noi possiamo fermarci un attimo e leggere la parola passo a passo di tutto quello che Gesù... Cosa c'è? Ah, boh. Mi faceva un segno là indietro e dico sto dimenticando di qualcosa. Invece no. È molto capello, molto capello. E niente, questa è una settimana e Dio è veramente speciale. E oggi per me è un vero regalo. Abbiamo qua una famiglia molto speciale. Voglio invitarvi
a venire qua davanti, a Michele, Góis, Francisco. Facciamo un applauso per chi non conosce, loro sono i fondatori di questa chiesa, sono qua dall'inizio, sono venuto dal Brasile a 6 anni e abbiamo cominciato questa chiesa e dopo Gesù ha cambiato la storia, ma sono veramente molto speciali per noi come famiglia, perché insieme a Pastor Divaldo, Pastor Letizia, Robson, Elaine, Deborah, noi abbiamo iniziato, né, questa opera del Signore, e noi vogliamo ringraziarvi di tutto il nostro cuore, perché sappiamo quanto è stato una sfida per tutti noi, e niente, a questo non lo so se vogliono dire qualcosa. Sto piangendo, ma è di gioia, ragazzi, perché è una gioia tornare qui. Prima per vedere gli amici, però a tante persone sconosciute. Voi siete la risposta di Dio delle nostre preghiere, perché abbiamo stato qui con questo posto vuoto e abbiamo pregato tantissimo. Quindi siamo sicuri di sapere che lo Spirito Santo è invitato a tutti voi. Amen. Parlo in portoghese adesso. Quindi, sì. Bergamo marcou nossas vidas. Foi um propósito de Deus nos trazer aqui. E Bergamo ha segnato la nostra vita e è stato un proposito, lo scopo di Dio portarci qui. Nós ficamos 3 anos. Siamo rimasti per 3 anni. E entendemos de Deus a direção de voltarmos para Florianópolis e ajudarmos no início da igreja que estava começando lá. Abbiamo capito dal Signore di tornare in Brasile per aiutare con la chiesa che stava iniziando di là. Mas Bergamo estará sempre no nosso coração. Ma Bergamo è sempre nel nostro cuore. E nós continuamos orando por vocês. Continuiamo a pregare per voi, sabendo que Deus tem um plano maravilhoso para esse lugar, para essa cidade e para as vidas de vocês. Sappiamo che il Signore ha un piano per questa città, per questo luogo e per la vita di ognuno di voi. Amen. È una gioia, come ha detto Pastor Alex Chiesa, averli qui. E veramente bellissimo. Tanti di voi che sono arrivati dopo, di questa opportunità di conoscere quelli che hanno iniziato insieme a noi, che hanno pagato un prezzo alto, sia di venire, perché anche loro hanno lasciato tutto, e poi sia di tornare in Brasile, perché anche questo non è stato facile, ma il Signore sa quello che Lui fa, quali sono i Suoi piani. E la cosa bellissima è vedere sempre questo cuore che loro hanno disponibili, ubbidienti, e una gioia. Poi nell'altra settimana avremo qui anche Pastor Divaldo, Pastor Letizia, che stanno venendo per la Confi, che saranno qui insieme a noi. E è veramente un tempo speciale, ragazzi, di ricevere queste persone che, se siete qui oggi, anche c'è tanto di loro qua. Facciamo un applauso, ragazzi, di ringraziamento, Chiesa, per la loro vita. Vi amiamo tantissimo.
Mi sono perso, non lo so mai cosa faccio. Robson al tavolo, per favore, João. Amor, não tem que tirar isso aqui, vai com a mesa aqui embaixo? Ah, ok. Sì. Tranquillo ragazzi, tranquillo, tutto sotto controllo. Guarda, tutto sotto controllo, tutto sotto controllo. Bravo. È il vento dello Spirito Santo che ha soffiato su quella cosa lì, bravo. Góis, questo bel ragazzo lì, è uno di quelli che salivano a Città Alta con noi prima, io, lui, Pastor Divaldo, Robinson, André, per pregare per questa città all'inizio. Ogni venerdì per 2 mesi salivamo lì per pregare. 2 anni, ho detto? No, 2 anni. 2 anni, ragazzi. Salivamo lì per pregare per questa città. E tante volte io dicevo, Dio, guarda questa città. Guarda la quantità di luci accese, quanti casi, e guarda noi. Siamo 5. Cosa possiamo fare per questa città? E la risposta è qua, oggi. Quando vedo la chiesa così piena, per me è una risposta del Signore. Oltre che 15 o 16 multe che abbiamo ricevuto perché salivamo in Città Alta e c'era la ZTL, non sapevamo. Quello lì è la nostra prima rata in Italia, è stata per pagare quelle multe lì. E niente ragazzi, perché sappiamo che di una forma o di altra il nemico sempre porterà una resistenza, no? Ma noi mai molleremo perché sappiamo che il piano del Signore è per essere compiuto. Amen? E Lui già ha conquistato questa città. Noi siamo qua solo come strumenti nelle sue mani. Amen? Amen, ragazzi. Voglio iniziare pregando. Pregando per questa giornata, pregando per questa mattina, che veramente, come già ho detto diverse volte, è una giornata speciale, una giornata potente, profonda, una giornata dove possiamo ricordare, anzi possiamo ricordare tutti i giorni, ma oggi ricordare che tutto è compiuto in Gesù. E noi siamo la risposta. E possiamo essere anche la risposta di altre persone quando parliamo di questo Vangelo, parliamo di questo Gesù che è morto nella croce per me e per te. Questo Gesù che è stato lì per pagare il mio peccato, il tuo peccato, le mie ferite, le tue ferite, le nostre malattie. Lui ha fatto tutto per noi, per me e per te. E questo deve fare qualcosa nella nostra vita, deve fare un cambiamento nella nostra vita. Grazie, Signore. Grazie perché tu hai fatto tutto questo per noi, Signore. Non c'è parole, Signore, che può ringraziarti, Signore. Soltanto un cuore arreso, Signore. Soltanto un cuore, il nostro cuore arreso a te, Signore. La nostra vita cambiata, Signore. Il nostro carattere cambiato, Signore. La nostra bocca, Signore, si aprendo per parlare di te, Signore. Parlare di questo Vangelo che cambia. Parlare, Signore, di questo Vangelo, Signore, che puoi portare una speranza. Parlare, Signore, di questo amore, Signore. Questo amore che tu hai per noi.
un'altra volta, Signore, grazie. Papai, che il tuo Spirito Santo attraverso me possa, Signore, parlare questa mattina a ognuno di noi che è qua, Signore. Che il nostro cuore sia completamente arreso e aperto, Signore, per la tua parola, come una terra, Signore, buona, una terra fertile, Signore. Che questo seme, Signore, non cada e muoia, Signore, anzi, che fruttifichi, in nome di Gesù. Amen. Amen. É la Páscoa, em hebraico Pessah, que vuol dire passare sopra. E eu estava estudando questa Páscoa e non c'è como non leggere la prima Páscoa nell'Antigo Testamento, nel livro di Esodo, e non collegare con il Nuovo Testamento. Perché tutto punta per quello che Gesù ha fatto. Nel capitolo 12, non leggerò, ma il capitolo 12 di Esodo ti racconta tutta questa storia della liberazione del popolo che era in schiavitù lì nell'Egitto. E la Pasqua noi celebriamo perché la Pasqua ela porta un senso di redenzione, un senso di perdono e è per tutto quello che Gesù ha fatto, è una possibilità di una vita eterna. E tutto è successo attraverso di un uomo, Gesù Cristo. E il mondo, di una forma molto sottile, a volte prova di mettere qualcosa per sminuire quello che Gesù ha fatto. Perché oggi, come la Pasqua lì fuori è celebrata? Con cioccolato, con uova di cioccolato ovviamente, con regali, un pranzo in famiglia e un coniglio. Allora, ci fermiamo un attimo. Cosa c'entra un coniglio se i conigli non fanno le uova? Perché un coniglio? Sembra un scherzo, no? E ancora una uova di cioccolato. Ma sono distrazioni che il mondo fa per noi, per le famiglie, principalmente per i nostri bimbi, che sono la generazione prossima. E che noi dobbiamo fare attenzione su questo. La Bibbia ci racconta la vera storia della Pasqua ebraica e i suoi significati importantissimi. Come ho detto prima, tutti gli elementi usati nella prima Pasqua puntano a qualcosa molto più grande e molto più completa e profonda. L'agnello senza macchie, il sangue spruzzato sulle porte, la liberazione del popolo. Tutto avviene successo con la potenza di Dio, con la sua mano potente in quell'epoca lì. E Dio, come è un Dio di dettagli, ele insegna anche come il popolo doveva fare per quella partenza. In Esodo 12:11 dice: mangiatelo, l'agnello, mangiatelo in questa maniera, con i vostri fianchi cinti, con i vostri calzari ai piedi e con il vostro bastone in mano, e mangiatelo in fretta, è la Pasqua del Signore. Ebrei 11:28 dice: per fede egli osservò la Pasqua e asperse il sangue, affinché il distruttore non dovrebbe toccare i figli maggiori degli israeliti.
Quindi Dio dà istruzioni a tutti i suoi popoli come dovevano partire, no? E fa anche un decreto di celebrare la Pasqua come un memoriale della loro liberazione. E loro facevano questo. Ogni anno celebravano la Pasqua, questa festa, e raccontavano di generazione in generazione cosa Dio aveva fatto per liberare il popolo dalla schiavitù. Ma Dio ha liberato quello popolo di una schiavitù carnale, di una schiavitù di lavoro pesante, di una schiavitù dove il popolo non aveva nessun diritto, solo lavorava per gli egiziani, no? Gesù è venuto a liberarci da una schiavitù spirituale dal peccato, che è una prigione ancora più potente e profonda, perché spesso non ci nemmeno rendiamo conto di essere schiavi e si vive una vita vuota e senza scopo. Quando Dio ha liberato il suo popolo dalla schiavitù, era di una schiavitù di quello lavoro pesante, una schiavitù di fare tutto quello che gli egiziani chiedevano di loro fare, no? Quindi lavoravano e ogni volta le cose erano più difficili per quel popolo. Quando Gesù ha fatto quello, io vi spiegherò tra poco, lui è venuto per liberarci di una schiavitù spirituale, di una schiavitù del peccato, di una schiavitù che tante volte oggi non ci rendiamo conto che siamo schiavi. La nostra mente, il nostro cuore è legato a qualcosa che ci allontana dal Signore, che non riusciamo a arrivare al Signore e non ci rendiamo conto di questo. E la nostra vita passa, la nostra vita va avanti di una forma vuota. E quante volte sentiamo, ma la mia vita non c'è senso, la mia vita non c'è un senso, non so cosa faccio, non lo so dove vado, se cambio del paese, se non c'è un scopo, non c'è un proposito. E Dio è venuto, e Gesù è venuto e ha fatto tutto quello nella croce per darci un proposito e per liberarci di questa schiavitù. E Gesù è una persona che fa, nel buon senso della parola, un casino con la nostra vita, perché lui cambia tutto. Lui è venuto per fare, in un buon portoghese, una bagunça, un casino veramente, no? Perché lui confonde i saggi, li sfida il conoscitore della legge e porta un sollievo ai bisogni. Gesù, che camminava con i ricchi e poveri, che sedeva a tavolo con i peccatori, che aveva conversazioni con la più alta autorità della legge e li lasciava tutti stupefatti. Gesù porta un nuovo significato alla Pasqua, qualcosa di più profondo e personale. Io ho messo questa parola qua, non lo so se per gli italiani farà senso, ma lui porta un vero bagno d'amore. C'è questo detto? È quello. Perché lui è più personale, Gesù. Lui parla qua dentro di noi. Quindi lui porta a un altro livello questa intimità che possiamo avere con lui. E oggi
abbiamo qua 3 elementi importanti di questa Pasqua di Gesù. Abbiamo un tavolo, abbiamo la croce e abbiamo questa immagine di una tomba vuota. E Gesù ha passato per tutti e 3 in quel giorno lì. Immagina te, se pensiamo, Gesù ha invitato i discepoli per una Pasqua VIP, no? Una Pasqua VIP. Era lui e i discepoli in un tavolo. E era la sua ultima Pasqua. Allora, immaginate voi cosa è successo mentre loro mangiavano quella sera. Tutte le sensazioni, le domande. Io penso che il mondo naturale e il mondo spirituale, entrambi, era in un movimento pazzesco. Perché guarda te, Luca 22,14, quindi ti dice: quando giunse l'ora, ele si mise a tavola e gli apostoli con lui. Ele disse loro: ho vivamente desiderato di mangiare questa Pasqua con voi, prima di soffrire. Quindi aveva questa voglia nel cuore di Gesù, di stare con i suoi discepoli. E al contrario di noi, che non riusciamo a vedere nulla davanti, o quello che succederà, succederà, Gesù sapeva quello che veniva, o sarebbero venuto, no, sarebbe successo. Ho di insegnanti meravigliosi qua, ragazzi. E lui aveva questo desiderio. Allora, immagina te, se tu sai che succederà questa cosa nelle prossime ore con te, se tu facessi questo invito agli amici: venite a casa mia, tra poco io morirò di una forma, di una sofferenza extra, ma prima voglio mangiare con voi. Pensa a te, come era quell'ambiente. Io per me era un'atmosfera meravigliosa, di una libertà, di una cosa. Perché lui voleva ministrare il cuore di quei discepoli che avrebbero cambiato la storia del mondo. In quel momento lì Gesù parlava ai suoi discepoli, perché aveva questa certezza nel suo cuore che loro avrebbero cambiato la storia del mondo. È per questo che la tavola c'è una importanza più grande nella storia e per noi. Perché la tavola è un posto di fiducia. La tavola è un posto di intimità. La tavola è un posto di comunione. È dove possiamo aprire il nostro cuore, perché há un legame di occhio con occhio, face to face, on to on, como vuole. E per Gesù anche, perché prima di andare alla croce, lui è seduto con i suoi discepoli per ministrare a lui un'ultima volta. E abbiamo la croce, dove Gesù è adempiuto il suo proposito, dove ha preso su di sé, come abbiamo cantato. Mi sa che abbiamo cantato, o no? Non lo so.
è portato su di sé i nostri peccati, le nostre infermità. Isaia 53, 4, 5 parlava di questo prima. Tuttavia, erano le nostre malattie che Ele portava. Erano i nostri dolori, quelli di cui si era caricato. Ma noi lo ritenevamo colpito, percorso da Dio e umiliato. Ele è stato trafitto a causa delle nostre trasgressioni, stroncato a causa delle nostre iniquità. Il castigo per cui abbiamo pace è caduto su di lui e mediante le sue levedure noi siamo stati guariti. Alleluia. Quindi la croce è redenzione, è il perdono, è confessione del peccato. La croce è una decisione personale attraverso di lei, della croce. Si arriva alla salvezza. E l'ultima parola di Gesù sulla croce è stata tetelestai. E questa parola era una parola comune dell'epoca, che quando tu pagava un debito, quando tu era liberato, ad esempio, tu era in prigione e era finito la tua pena. Nel documento veniva questa parola che diceva è compiuto, è liberato, è pagato i suoi debiti. Quindi quando Gesù dice questa parola sulla croce, lui sta dicendo e dichiarando è pagato i debiti. Tutti i debiti nostri lui ha pagato per noi. Tutto il sangue che lui ha versato è stato per noi. Ebrei 9:28 dice così: così anche Cristo, dopo essere stato offerto una volta solo per portare i peccati di molti, apparirà una seconda volta senza peccato a coloro che lo aspettano per la loro salvezza. Quindi lui è crocifisso una volta e ha pagato tutto. Come ho detto prima, quella prima Pasqua era un riflesso di questa seconda. L'agnello che hanno ucciso nella prima Pasqua è stato lui, l'agnello perfetto. E quel sangue che è stato spruzzato nelle porte, perché quello angelo della morte che passava sopra le case, quando veniva quello sangue, non uccise i primogeniti. Questo sangue Gesù ha passato per terra per nostra protezione. Oggi noi abbiamo questo sangue di Gesù su di noi e alla nostra protezione. Amen. E abbiamo la resurrezione. La resurrezione è la vittoria. La resurrezione è la speranza rinnovata. La resurrezione che vince la morte. E come ho detto prima, Gesù ha vinto la morte perché noi possiamo avere la vita. E questa vita abbondante, questa vita piena, questa vita completa. Lui ha fatto tutto questo per me e per te. E oggi, dopo la croce, noi abbiamo un posto in questo tavolo. Perché Gesù ha fatto questo percorso. Lui stava in un tavolo e è andato alla croce per me e per te. Oggi, per conto di questa croce,
noi possiamo sedersi a questo tavolo, onde Lui c'è. E qua c'è un cibo per me e per te, e c'è un invito di Lui per sedersi a questa mesa, a questo tavolo, con Lui. In Apocalisse dice che Lui bussa alla porta e quello che apre, Lui entra e mangia. Io credo che Lui sempre bussa alla porta del nostro cuore. Noi che dobbiamo aprire per Lui entrare. Luca 24, 6, 7 dice così: Egli non è qui, ma è risuscitato. Ricordate come Egli vi parlò quando era ancora in Galilea, dicendo che il Figlio dell'uomo doveva essere dato nelle mani di uomini peccatori ed essere crocifisso e il terzo giorno risuscitare. Giovanni 11:25 dice: Io sono la resurrezione e la vita. Chi crede in me, anche se muore, vivrà. E chiunque vive e crede in me non morirà. Alleluia. Quindi dobbiamo credere, ragazzi, in questo Gesù con tutto il nostro cuore. Tutto quello che Lui ha fatto per me e per te è ancora vivo. È ancora vivo. Dobbiamo ricordare di tutto quello che Gesù ha fatto per me e per te. E adesso vi invito a guardare questo video. Non chiudete gli occhi. È un po', rappresenta un po' di quello che Gesù ha sofferto per noi.
Alleluia! Facciamo un applauso! Ragazzi, la Pasqua è una storia d'amore. Non c'è un altro significato. Comincia con una sofferenza, ovviamente, ma finisce con questa storia d'amore, per me e per te. È un amore profondo, è un amore che mai dimenticherà di me e di te. Perché tutto che Gesù ha fatto non è stato fatto per lui, è stato fatto per noi. E questa è una prova indiscutibile del suo amore. E è per questo che dobbiamo fare queste riflessioni su questa storia, su quello che lui ha fatto. Perché oggi, quando guardiamo la croce, non è più un luogo di sofferenza, ma di speranza. Togliamo questo rosso che simboleggia il sangue e mettiamo quello bianco che ti porta a speranza. È così che dobbiamo guardare la croce oggi, perché quello che portava sofferenza, quello che ti allontanava del Signore, Lui ha distrutto, Lui ha portato su di sé. E oggi abbiamo la speranza, una speranza di una vita completa, piena. Ma noi dobbiamo prendere una posizione. Noi dobbiamo prendere questa posizione. Il Vangelo è un cambiamento di vita. Se il Vangelo non sta cambiando la tua vita, c'è qualcosa che non va. C'è qualcosa di sbagliato. È un processo. Per alcuni un po' più veloce, per l'altro un po' più piano piano. Ma quello che lui ha fatto lì non possiamo dare per scontato. Non possiamo continuare la nostra vita dello stesso modo. Perché se capiamo cosa che è successo lì e lì, la nostra vita deve cambiare. Amen?